Lucignolo, Vicenzino, Campi Salentino Un uomo, una storia 67 anni di patatine Non è un pruginella La classe, guardate Il vassoio sulla sinistra, il margiare sulla destra Un bel primo piano Guardate come saltella la patatina, guardate Con le patatine ci sa fare più E' il mago della patatina Adesso riempie la cassetta Io l'ucono oggi Guardate il sale Non ha a chi c'è pa A sangue per chi c'è pa A sangue, a sangue A sangue, a sangue, a sangue, a sangue, a sangue.